Ciao a tutti, io mi chiamo Serena e sto cercando di gestire questo canale in due lingue. If you speak English, please activate the subtitles. If they're not here, they're gonna be here very soon. Quindi, scusate per questo intermezzo, volevo dirvi che oggi volevo rispondere a delle domande che mi avete fatto su Instagram riguardo alla vita a Londra, specialmente in questo periodo che la Brexit si sta per abbattere su tutti noi poveri expat. Prima di rispondere alle domande, volevo dirvi che su IGTV troverete un video in cui rispondo ad altre domande. Me ne sono arrivate tantissime e ho deciso di dividerle in due categorie, quelle sulla vita a Londra e quelle sul chi vuole visitare Londra o in generale come città. Le trovate su IGTV in inglese, sottotitolato in italiano, se tutto va bene. E adesso cominciamo questo video prima che Boris Johnson decida di chiccarmi fuori dall'Inghilterra. What are you doing in my swamp? La prima domanda è di Serendipity Speak, che mi ha detto come cercare un appartamento e quali sono le zone da evitare. È una domanda che mi avete fatto in tanti. L'appartamento si cerca principalmente, ci sono due modi: potete andare via website, via siti, i siti più famosi sono Rightmove e Zoopla, oppure potete andare attraverso agenzie, ci sono delle varie agenzie. Ovviamente se venite qui da soli per la prima volta e magari non avete un lavoro stabile, non vi consiglio di andare in appartamento da soli perché gli affitti qua sono estremamente cari. Vi consiglio piuttosto di andare, non lo so, a fare un house share, quindi cercatevi una stanza. So che non sembra tanto conveniente, però purtroppo il budget diciamo cambia molto. Per farvi un esempio, io ultimamente ho cercato casa, quindi mi sono fatta un po' l'idea del costo degli appartamenti. Io prima abitavo in una zona molto costosa, comunque comunemente conosciuta come una zona abbastanza posh, che è Chelsea, Kensington and Chelsea, è uno dei quartieri più posh qui in Inghilterra, e quindi giustificavo il mio affitto alto con il fatto di essere in quella zona lì, contando che noi siamo in due comunque, quindi lo dividiamo. Però poi cercando, tipo io ho iniziato a cercare anche in un'altra zona che è sotto il Tamigi, che di solito le zone sotto il Tamigi costano un po' meno, però anche lì, siccome è una zona che stanno rimodernando e tutto, le case costavano tantissimo. Cioè, vi faccio un esempio: una casa con una stanza da letto e un soggiorno, cucina e l'ingresso ve la potete pagare tranquillamente 1800 pound se siete in zona 1 e in zona 2. Se siete in zona 3 è già un po' diverso, ovviamente la zona 3 è un po' più lontana, dovete stare attenti perché ci sono delle aree che sono ok, delle aree che sono un po' meno ok, e questo purtroppo non posso spiegarvele tutte in un video perché ci vuole veramente tanto. Comunque quello che potete fare è cercare il nome della zona e poi cercare safety su Google e vi viene fuori un po' tutto. Ovviamente i crimini ci sono ovunque, però diciamo se ci sono delle zone che sono magari un po' più turbolente, specialmente per quanto riguarda il night crime, quindi sì, qua ci sono le persone che si accoltellano, è una cosa abbastanza comune purtroppo, e quindi magari state attenti. Però se state in zona 1 o 2, secondo me con 500-600 pound forse una camera la trovate tranquilli anche singola. Però come potete capire gli affitti sono estremamente diversi. Cioè io quando ero a Milano per un appartamento in due pagavamo 800 euro, quindi io pagavo 400, mentre qua gli affitti vanno su fino a 2000, quindi purtroppo questa è forse la cosa più forte, la differenza più grande, diciamo. Un'altra domanda me la fa Fuligine, anche questa me l'avete fatta più volte: se ci sono molti pregiudizi sugli stranieri. Allora, tagliando fuori tutto il resto dell'Inghilterra perché non conosco bene, però so che comunque la Brexit viene fuori principalmente per chi ha votato al di fuori di Londra. A Londra non ci sono pregiudizi sugli stranieri, anzi secondo me è la città con meno pregiudizi in tutto il mondo, perché ci sono così tante nazionalità e tante culture, persone che vengono qua ogni anno. Infatti, se ci pensate, è un po' triste questa cosa della Brexit. Infatti quasi tutti i londinesi non hanno votato pro Brexit perché sono così abituati a questa multiculturalità, che secondo me è un pro, e che no, nessuno ti giudica per niente, né per l'aspetto, né per il colore dei capelli, né per la razza. Anzi, se sul posto di lavoro o comunque in giro ricevete insulti razzisti o
vi discriminano in qualche modo, qua sono puniti in maniera super severa, cioè non potete fare quello che vi pare, diciamo, come in Italia, o comunque se vi fanno qualcosa vi potete tutelare benissimo, perché qua se fai anche solo una battutina sessista o razzista al lavoro, qua ti licenziano proprio di sana pianta, ed è giusto così secondo me. Stessa cosa, l'Ipol mi chiede se sono accettata nella società o sono considerata come straniera. No, non mi sento per niente straniera, anche perché il 90% della popolazione di questa città sono tutti come me immigrati, quindi sto benissimo. Saretta mi chiede: con un salario medio ci si può permettere un appartamento? È difficile trovare casa? Allora, trovare casa non è difficile, però come ti dicevo, con un salario medio dipende che cosa, cioè nel senso, se fai magari un salario medio tipo nella ristorazione, puoi secondo me pagarti un appartamentino, ovviamente magari in zona 2, in zona 3 è più facile, o se sei appunto con il tuo partner ancora meglio. Se sei da sola è un po' difficile, cioè devi avere un salario abbastanza alto, quindi magari se fai lavori tipo in IT, che è tecnologia, quindi programmazione eccetera, riesci a trovare dei lavori, insomma, un pochino, fare un po' più di carriera diciamo, che nella finance, diciamo, se avete delle qualifiche e riuscite a lavorare in questi campi ve la cavate bene, altrimenti è un pochino più difficile. Rosa Giorgione mi chiede: come funziona con la Brexit? Devi già avere un lavoro prima? Allora Rosa, io ti vorrei dire, se io sapessi come funziona dopo la Brexit, sarei un'indovina, 2 miliardaria, perché purtroppo qua nessuno sa niente. Quello che posso immaginare è che se ci sarà un no deal, diciamo che questa cosa diventerà più o meno come per chi viene in Inghilterra dall'America o dall'Asia, quindi servirà un visto lavorativo. Al momento non serve. Io fortunatamente, e tutte le persone che sono qui da prima della Brexit, semplicemente devono fare application per una cosa che si chiama settled status e pre-settled status. Ora vi spiego questa cosa. Allora, dopo 5 anni che sei qua in Inghilterra, puoi richiedere la cittadinanza inglese o richiedere la residenza permanente. Adesso chiedere il settled status, che ti permette di vivere qui per sempre, ok? Visto che tu eri già qua, la tua vita è qua, lavori qua, puoi vivere qua. Se non hai compiuto i 5 anni ma sei già qui da prima, tipo dal 2016 eccetera così, puoi chiedere il pre-settled status, che ti permette di stare qui fino a che compi i 5 anni. Dopodiché dopo che hai compiuto i 5 anni puoi fare il settled status o richiedere la cittadinanza. E io ho avuto il pre-settled status, quindi no, Boris non mi kiccherà fuori dall'Inghilterra. Invece il mio ragazzo ha avuto il settled status, quindi possiamo stare tranquilli. Per quanto riguarda il lavoro, noi appunto essendo residenti qua non dobbiamo preoccuparci. Chi si deve preoccupare sono tutte quelle persone che verranno a vivere in Inghilterra dopo la Brexit, perché sicuramente saranno colpite, cioè sarà molto più difficile rimanere qui. Non so bene come funzionerà, però può darsi che succederà questo, come può darsi che non succederà niente. È tutto un grande big fat interrogativo ogni giorno qua. Stessa cosa, Olien mi chiede: servono visti specifici per rimanere come lavoratore residente, come si ottengono? Mi avete chiesto questa cosa di visti. Al momento non serve nessun visto, perché siamo ancora dentro l'Unione Europea per poco. Ma potrebbe succedere, ecco, potrebbe succedere che dopo la Brexit ci sarà necessità di un visto. Se è come penso io, dovreste trovare, ci saranno diversi tipi di visto. Per esempio in Giappone c'è lo spouse visa, quindi se il vostro marito o la vostra moglie è inglese o ha un passaporto inglese, allora dopo potete rimanere. Oppure se trovate un lavoro, working visa, potete farvi sponsorizzare dall'azienda con cui lavorate. Se loro ritengono che hanno bisogno di voi e sono un'azienda che se lo può permettere, vi pagheranno un visto per rimanere qui. Di solito funziona così, quindi non è che sarà impossibile venire qui, semplicemente sarà molto più difficile. Io personalmente sto quasi pensando allo scadere dei miei 5 anni di prendere la cittadinanza inglese, perché al momento, e speriamo rimanga così ancora per un po', si possono avere 2 cittadinanze. La cittadinanza inglese è un po' noiosa, nel senso che ci vuole un bel po' di tempo, devi fare tanti test, costa tanto, costa più di 1500 pound se non sbaglio, però poi sei inglese a tutti gli effetti e hai il passaporto inglese e puoi mantenere anche, dicevo, la cittadinanza italiana. Quindi Chiara ad esempio l'ha fatta, lei ha 2 passaporti e questo più o meno è il mio obiettivo per adesso. L'ultima domanda è di Irene di Sebo, che mi chiede: quanto tempo ci vuole per pianificare il tutto e per trovare una casa a Londra? Allora, dipende. Io per esempio, fossi in te,
se tu vuoi venire qua inizierei intanto a cercare subito lavoro dall'Italia. So che è difficile, però secondo me intanto dare un'occhiata eccetera. Trovare lavoro si trova, perché qua per lavori anche tipo in negozio, così, ristoranti, cercano sempre. Io sono tipo su un gruppo di Facebook di italiani a Londra e arriva qualcuno e fa: ciao ragazzi, ho bisogno di un lavoro, e sono tipo 1000 commenti tipo se vuoi lavorare in cucina scrivimi. Quindi lavoro si trova, e soprattutto secondo me non bisogna cercare, cioè bisogna fare un po' una scalata, nel senso che quando arrivate qua nessuno vi conosce, nessuno sa come lavorate, che referenze avete. Sì, magari avete le referenze dall'Italia, ma non contano tanto, quindi non dovete spaventarvi di fare la gavetta, perché se in Italia si comincia dal basso e molto spesso si rimane in basso, invece qua si comincia dal basso e poi piano piano con molta pazienza si sale, e se si è bravi ovviamente. Quindi non vi spaventate di questa cosa. Per quanto riguarda trovare casa, la trovate anche in 2 giorni, però vi consiglio magari inizialmente di stare in un Airbnb o un ostello, non lo so come vi preferite, e poi da lì magari prendere tipo l'Airbnb per 2 settimane, e in 2 settimane tecnicamente dovreste riuscire a trovare casa. Dovrebbe essere fattibile. Allora, spero che questo video vi sia piaciuto, spero di aver risposto a molte delle vostre domande e curiosità su come si vive a Londra. Vi ricordo di seguirmi su Instagram per tutti gli aggiornamenti e per andare a vedere la seconda parte di questo video. E niente, vi auguro una bellissima giornata e vi do un bacione e